ritorniamo al sud con la gara e andiamo a andiamo a Biancavilla provincia di Catania dal titolo Un lampo nei suoi occhi di Giuseppe Marchese e Fino Chiaro Santo e Giangli e Vincenzo Licari e canta Giuseppe Marchese Wow Marchese con noi Buonasera a tutti buonasera Ha esordito questo pomeriggio il giovane cantante di Biancavilla Giuseppe Marchese al Sanremo Christian Music il festival della canzone cristiana che si sta svolgendo nella città Ligure in concomitanza con la settantaquattresima edizione del festival della canzone italiana Marchese 34 anni ha presentato al pubblico il suo brano inedito Un lampo nei suoi occhi inciso e mixato nel white studio di Biancavilla diretto da Santo Fino Chiaro e prodotto su etichetta discografica white record e in frasoni edizioni il testo è dello stesso interprete e scritto insieme a Vincenzo Licari Le folle sono dietro te e voglio farlo anch'io Maestro buono ho sentito che ti chiamano così Io mi batterò per ogni gesto ogni parola ti seguirò Ti seguirò sei tu il messia che salva il mondo Combatterò combatterai ci salverai e saremo liberi Con la sua voce vibrante Giuseppe Marchese ha raccolto questo pomeriggio applausi e complimenti tra le 250 proposte giunte da ogni parte d'Italia a A dicembre scorso il direttore artistico e direttore del festival il cantautore toscano Fabrizio Venturi ha selezionato il brano del giovane di Biancavilla che poi è stato individuato tra i 24 cantanti in gara il nome del vincitore verrà decretato venerdì 9 febbraio negli ultimi anni i vincitori hanno pure sottoscritto contratti discografici con etichette della christian music la passione della musica Giuseppe Marchese la coltiva da sempre sin da piccolo e ha avuto modo di dare forma a diverse rappresentazioni artistico teatrali con associazioni culturali e religiose della città credevo che col sangue e la spada la forza e l'onore avresti fatto la guerra ma invece hai messo in ogni parola il cuore e io ti seguirò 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 grazie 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 Giuseppe